Carissimi Carmine e Morena, oggi siamo tutti qui per voi, per essere felici per voi, per poter dire grazie al Signore per la vostra presenza nella nostra vita. Mi è bastato vedere le vostre mani tremare, i vostri occhi lucidi, la vostra voce spezzata, anche la mano sbagliata. Mi è bastato questo per essere contagiato, ma soprattutto rincuorato del fatto che il vero amore esiste. Che ogni volta che sarà opportuno sappiate chiedervi scusa per una parola di troppo, per un tono sbagliato, per un silenzio non compreso. Che ogni giorno sappiate scegliervi ed amarvi, perché se non lo farete ogni giorno l'amore correrà il rischio di essere stagnante. Puzzerà, bisognerà buttarlo via. Grazie a tutti. Grazie a tutti